10 secondi 5, 4, 3, 2, 1, vai sinistra 2 gira, ritarda per ritarda sinistra 2 gira ancora e destra 5 in destra 4 secca gira e sinistra 5 lunghissima per sinistra 5 lunga, tieni 70, ritarda sinistra 2 gira, vai ritarda 2 gira, vai in sinistra 4 gira e tornante destro, vai 30 ritarda sinistra 3 gira, ritarda e destra 3 gira, vai in ritarda sinistra 3 lunga gira, chiude e destra 4 gira, vai 30, ritarda sinistra 3 vai e sinistra 3 gira, vai 50, ritarda destra 2 gira alla fine 70 destri sinistra 5, ricordatela questa chiude 4 e ritarda chiude 2 gira poi per destra 5 30 30 rotti tornante sinistro in ritarda destra 2 gira, vai e destra 4 secca e sinistra 5 50 ritarda destra 4 vai 70 rotti occhio acqua destra 5 e sinistra 5 in sinistra 4 lunga in destra 4 gira, vai in ritarda sinistra 3 sotto e destra 4 rotta apre per sinistra 5 sotto e destra 3 gira, vai in destra 4 doppia, chiude e sinistra 3 in destra 4 vai per ritarda sinistra 2 lunga gira, vai per ritarda destra 2 gira, vai occhio all'acqua 2 gira, vai 30 ritarda sinistra 3 in destra 3 apre, vai 50 destri ritarda sinistra 3 vai in sinistra 3 vai questa in sinistra 3 gira e destra 3 vai in ritarda sinistra 3 lunga gira ritardala 30 destri ritarda molto destra 2 gira ritardala molto 2 gira 80 su in cima in posta destra 4 vai 70 e poi ancora in posta destra 4 vai 50 e in fondo ritarda destra 4 secca 30 scende molta attenzione sinistra 4 rotta chiude 3 gira e destra 3 secca vai 70 destri in posta al rail destra 3 vai 50 destra 5 in sinistra 5 vai e ritarda sinistra 4 sporca ritarda 4 sporca e destra 5 in sinistra 3 gira vai 50 scende ritarda destra 4 e occhio sinistra 3 vai occhio 3 vai la sinistra in destra 4 lunga sotto e sinistra 3 secca vai 50 tornante destro per sinistra 3 vai per destra 4 vai 30 ritarda sinistra 4 vai in sinistra 4 gira vai per destra 5 in sinistra 4 occhio chiude 2 e destra 4 secca in sinistra 4 lunghissima vai 30 sinistra 4 sotto in ritarda destra 3 lunga gira e sinistra 3 vai chiude 2 gira e destra 2 gira doppia poi apre 4 vai in sinistra 3 lunga gira e destra 5 per destra 3 in occhio sinistra 3 gira apre e destra 4 secca in sinistra 5 e destra 5 50 ritarda tornante sinistro 50 destra destra 4 tieni 70 sinistri ritarda tornante destro in ritarda sinistra 3 gira vai ritarda 3 gira vai e destra 4 tieni sporca 30 destra 5 per ritarda sinistra 4 lunga chiude 3 secca chiude 3 secca questa 30 ritarda destra 4 lunghissima vai 30 ritarda sinistra 3 secca vai ritarda 3 secca vai e destra 4 in sinistra 3 secca vai 50 ritarda destra 3 lunga vai per ritarda sinistra 3 vai 50 ritarda sinistra 2 lunghissima gira e destra 3 apre vai 50 3 vai questa 50 sinistra 5 tieni per ritarda sinistra 3 e destra 3 lunga gira vai 100 destri sul fondo in cima alla casa ritarda sinistra 5 e destra 4 secca gira in sinistra 3 lunga in destra 4 secca vai in sinistra 5 tieni 30 ritarda sinistra 4 vai 50 sinistra 5 e alla casa imposta destra 5 tieni al muro chiude 3 vai e sinistra 4 lunga vai 50 su dosso ritarda destra 4 chiude 3 gira e sinistra 5 e destra 3 secca gira 3 secca gira e sinistra 3 sotto e destra 4 acqua in sinistra 4 gira sotto e destra 4 rotta apre in ritarda sinistra 4 secca gira sotto e destra 5 continua 4 tieni ritarda sinistra 4 rotta apre 50 ritarda ancora sinistra 4 secca e destra 4 vai 50 sinistri rotti ritarda sinistra 3 lunga vai ritarda la 3 lunga vai e destra 5 50 ritarda destra 5 doppia e sinistra 5 lunga vai 80 sinistri ritarda destra 4 vai e sinistra 5 tieni 50 imposta destra 4 vai 50 occhio sinistra 4 vai chiude 3 gira per destra 4 vai apre in destra 4 sotto e sinistra 4 doppia vai in destra 3 vai 50 ritarda molto sinistra 3 gira e destra 3 sotto e sinistra 2 gira 2 gira la sinistra e destra 3 lunga apre e sinistra 5 30 alla rete ritarda sinistra 4 gira vai e sinistra 4 lunghissima e poi alla rete chiude 3 gira e destra 3 doppia vai continua 4 lunga e sinistra 5 albiri chiude 3 gira albiri chiude 3 gira 30 sinistra 4 tieni in palo chiude 3 sotto e destra 3 gira vai per destra 3 sotto e sinistra 3 apre vai alla rete chiude 3 gira per ritarda destra 2 gira vai ritardala per sinistra 3 secca e destra 4 vai 30 destra 4 in sinistra 3 sotto e tornante destro in destra 4 tieni e ritarda sinistra 4 vai e destra 5 e tornante sinistro per destra 4 tieni 30 rotti ritarda sinistra 2 e destra 5 tieni e tornante destro in destra 4 gira tieni in sinistra 3 secca vai sotto e destra 4 secca apre 50 occhio ritarda sinistra 3 lunga sotto e destra 5 secca e sinistra 4 sotto in destra 5 e sinistra 5 e destra 5 sotto in ritarda sinistra 3 lunga sotto e occhio destra 2 gira apre 70 sinistri alla rete destra 5 tieni e sinistra 5 e ritarda destra 5 lunga e sinistra 4 gira chiude poi apre per rail imposta sinistra 4 lunga vai in destra 4 gira e sinistra 4 rotta apre vai la sinistra rotta 4 apre vai in occhio destra 3 gira vai 50 destri scende sinistra 3 apre vai occhio scicane entra destra 30 per occhio destra 3 chiude in sinistra 4 lunga sotto vai e ritarda destra 4 lunga in sinistra 4 lunga sporca 100 destri ritarda sinistra 4 secca sotto e destra 4 apre in sinistra 4 lunghissima sotto per ritarda destra 4 lunga doppia e sinistra 4 chiude 3 sotto 4 chiude 3 sotto questa in ritarda destra 3 lunga gira 30 ritarda sinistra 4 sotto e destra 4 lunga per ritarda sinistra 4 tieni al rail chiude chiude vai chiude 3 vai al rail 30 occhio destra 3 secca e sinistra 4 lunga vai e chiude 4 gira 70 destri ritarda destra 3 in sinistra 2 gira apre 70 quanto 15 meglio 14 15